No Milano, non dico, dico dimentico, no Milano no, non mi presento, non io, non mi fermo a pranzo, non placo, non poeta, non politico, no Milano, non farnetico, forse fanatico, forse non dico, se toccio l'arma, l'amara, l'impresa, la pratica trita di cavalier di coppa e moneta, No Milano, non tocca, non tocco, io ti succhio alla goccia, ti dico sono qui, che la belva che passa spoglia, carcassa, ti fissa, processa, sono la fiera di Milano, ti chiamo, ti cerco e ti trovo, sono la tua fiera, il tuo ferme, il tuo demone, detta la bestia, detta la fiera, sono le tue trottesse, Le tue tre gole, una mangia, una massica e l'ultima sputa e poi si regola, vomita tutte le tue verità, no Milano, stai ferma, spegni le voci e ascolta, Milano agita, Milano agita, Milano infetta, Quale bocca spalanca, Milano la vedi, Milano è l'appunto del duomo e là, quella piccola dama che prega, ti piaga, Milano nuda la gola, Oh caga la favola, la parola diavola, intona la facciata, mi faccio schifo, per quanto ti amo, mi faccio schifo per quanto vi amo, Ma tanto ti vedo, ma tanto vi vedo, vedo tutti i miei fratelli, cili e flagelli, pelle e ossa, senza più sesso, In vita degli angeli e cena di carnefici, un brindisi, ai rete, ostilicidi, ai tuoi rifiuti, ai fili fragidi, mai così deboli, Come li credi, e non ci credi, ti ostini, sono tutti scelti, i nostri suicidi, tutte scelte, le nostre rivolte, ribalte, di stomaco e di panico, Ti dico non vedi, morte e lenti non vedi, i cappi in casa non vedi, i tuoi muri, i miopi, i muti, come mummie, come le mamme, Mute di serpente e misere, mamme tossiche, mamme mummie, come le mamme, mute di plastica, mamme di bisturi, mamme mignatte, mamme meschine, ipocrite, maledite e la moda. E le perle, le perle dei porci papà, paupola papà, predica papà, in poltrona papà, pappagalla papà, parla papà, Papponi papà, perduti, peni papà, penati panà, e quali presenti papà, quali padri presenti, padri padroni, di Milano tra panche e panchino e muore, Il piccolo popolo delle piccole pietre, porta il chiodo, porta la croce, porta la peste e porta paura, perché piangi, non mangi, mi mangi, mi supri e non vedi, Nei tuoi salotti buoni, a Milano si muore bene, nel cesso di lusso, si muore bene. Milano, io sono l'assassino, che ti complica la domanda e non ti risparmia la risposta, la fiera è nuda, si vede nuda, senza veste, la lama, la cicatrice è Milano, E' cornice, è grande, la presa per le pupille, e in casa dimmi Milano dormi, vivi, ignori, giudici, siete sassi, ma stanchi, voi santi, voi satiri, che ci fate a pezzi, e i cocci sono qui, Candide carogne di figli e figli, destini, dannate, detriti, delle tue violenze, velate e impunite. Io non sono qui per farvi piacere, io non sono qui per farti un piacere, io non sono qui per farmi volere bene. Milano, fammi il favore, dormi, continua a dormire, sogni, sonnifere, distanti, sicari, silenti, spegni le mie sibilanti, espira! Non dico a te, non dico a te, no Milano, io non vinco, no Milano, oppure tu hai perso, fine dei giochi! Attenta a te Milano, attenta, tu che tenti di truccare i teschi, attenta, tu che attacchi i tacchi, attenta ai tacchi che attacchi, Io sono la fiera che attaccano un baratto e si tarocco la meccanica! Tic, attacchi, attenta, il tempo termina, il passo è il pendolo, è traccia, attenta a te! A chi attacca e si fregia e insegna, lo attacca su tutti i tombali, uodaci tutti! Chi sono i cattivi? Adesso, attenti a tutti per tutti i figli, che attacchi i cappelli, confondi i costringi nella tecca di una fossa, Che attenta Milano, allo scalo che attracchi alla fiera, che ti scavi la fossa, che ti scrafi il canio, E col tacco a spillo ti sfondo il cuore!